Grande festa a Milano per il Capodanno cinese, in migliaia a Chinatown per l'avvio dell'anno del cavallo. In corteo più di 200 figuranti. È arrivato il cavallo, è arrivata la fortuna. Con questo detto, la comunità cinese di Milano, la seconda in Italia con i suoi 25.000 residenti, ha festeggiato il nuovo anno, l'anno del cavallo appunto. Il dragone ha chiuso l'anno del serpente sfilando in piazza Gramsci, in via Paolo Sarpi e nelle vie limitrofe, zone dove da sempre vive la comunità cinese in città. È proprio una grande festa tipo Natale qui in Italia, per cui si sta in famiglia, si festeggia, come dire, con una grande cerimonia. Il loro Capodanno si ispira a una leggenda, per cui c'era un mostro che tormentava i bambini, le donne, eccetera, però era sensibile al colore rosso, infatti erano quasi tutti vestiti di rosso per esorcizzare questo mostro. Un'occasione di ritrovo per i più anziani e per i giovani cinesi, questi ultimi nati probabilmente in Italia, ma che conservano radici e tradizioni nel loro DNA. Alla festa, organizzata dalle associazioni cinesi di Milano, hanno partecipato migliaia di persone, tra cui molti italiani. Ma neanche quella. Allora, augura tanti auguri di buon anno del cavallo. E pensa appunto, spera che voi tutti insieme siate felici insieme a lui.